Noi stamattina trattiamo un argomento del tutto strano per come attualmente si vive della vicenda. Quindi parliamo di una scuola a Rotondella, una scuola che è stata costruita sul territorio della collina dei Camaldoli, dove insistono due comuni, il comune di Napoli, il comune di Marano di Napoli e tre municipalità. Municipalità 8, Voimero e Pianura. Nel lontano 2000, dove praticamente già da allora esisteva una sete di strutture scolastiche, ma soprattutto strutture scolastiche a misura d'uomo, sia per gli alunni, ma soprattutto anche per i docenti e genitori. Quindi fu recuperato un suolo di 36.000 metri quadrati, in particolare via Vicinale Rotondella, che appunto questa scuola edificata porta proprio il nome di via Vicinale Rotondella, dove attraverso il Comune di Napoli, la Regione, il Ministero dell'Istruzione fu costruito un edificio scolastico. È stato realizzato il 2014 per assenza di fondi, anzi nel 2004, chiedo scusa, per assenza di fondi, praticamente abbiamo dovuto ridimensionare la struttura scolastica perché doveva nascere un polifunzionale per anziani e ragazzi, una scuola media ed elementare e una scuola materna. Non avendo la disponibilità economica, l'allora presidente della regione Campania e il sindaco di Napoli recuperarono dei fondi, dei risparmi di gara della legge Falcucci, praticamente in tutta la regione Campania. Lo Stato diede la possibilità di costruire nuove scuole attraverso la legge Falcucci e con i ribassi di gara, cioè praticamente tutti i risparmi ottenuti dalle gare d'appalto, fu dedicato questo finanziamento per Camaldoli in via Vicinale Rotondella. Però mi è parso di capire che quando, vedi, correggimi se sbaglio, mi è parso di capire che quando sono poi iniziati, diciamo, i lavori di questa scuola, solo un po' di tempo dopo si è venuto a sapere che questo suolo dove si stava attivando questa costruzione era poi un suolo che fondamentalmente era abusivo. Mi sbaglio? Allora no, praticamente nel 2002 fu approvata praticamente il progetto degli edifici scolastici. Nel 2008 iniziarono i lavori per la costruzione. Nel 2010 c'è stato un blocco perché è uscito fuori che la scuola non avesse le autorizzazioni della sovrintendenza dei beni ambientali, in particolare ci sta sul territorio un vincolo ambientale, poi è nato un vincolo idrogeologico, però la delibera approvata nel 2002 già praticamente era una delibera che dava la possibilità, un permesso a costruire. Successivamente nel 2004, praticamente attraverso una riunione che è stata fatta presso la regione Campania, fu stabilito le procedure tecniche amministrative per condurre la struttura a costruzione, e infatti fu costruita perché diversi vincoli sono nati dopo l'edificazione della scuola. Noi a oggi ci troviamo, io non lo so, insomma, se i documenti, non penso che la Cassa Depositi e Prestiti, che è un organo pubblico, insieme alla Regione Campania, il Ministero dell'Istruzione, è stata fatta una gara d'appalto, sono iniziati i lavori, la consegna dell'area, cioè tutto questo poteva permettere e consentire di realizzare questa struttura abusivamente. Io in cuor mio dico, con i vari passaggi di funzionari, dirigenti dell'amministrazione comunale alla sovrintendenza bene ambientale, secondo me qualche faldone, non c'è assolutamente malizia, mi guarderei bene sulla cosa, perché questa struttura è stata costruita con tanto amore, ma soprattutto con l'amore dei napoletani, che hanno riconosciuto, e gli amministratori in particolar modo, che su quel territorio c'è carenza di strutture sanitarie, di palestre, cioè di tutte quelle attività che possono interessare sia gli alunni che i genitori. Quindi io dico che, siccome che allora non esisteva il protocollo informatico, cioè noi allora non potevamo seguire ad avere la tracciabilità dei documenti e il tutto veniva registrato a mano, io penso che praticamente questi documenti sono stati smarriti. Oggi abbiamo la possibilità di scannerizzare e controllare tutto, quindi io dico che praticamente questi documenti sono stati smarriti e noi ci siamo recati anche attraverso degli esperti in pratica, che ci hanno detto che ci sono delle soluzioni tecniche amministrative che servono e possono dare la possibilità, la continuazione
di completare questa scuola, che la scuola è completata è costruita all'80%, quindi noi con un 20% abbiamo la possibilità di dare al territorio, dove ho detto prima che c'è una sete di strutture e la mancanza di aule e di comfort sia per i giovani genitori e anche per i docenti, di recuperare questa struttura. Perché è particolare? Oggi ci sta un'altissima tensione sociale e da parte dei cittadini del territorio, perché 12 anni fa i cittadini della Collina dei Camaldoli, e come ho detto prima, non solo del Comune di Napoli, ma di Marano e delle 3 municipalità, non conoscevano questa struttura. Un cognome di fantasia, la signora Rita Esposito, che oggi praticamente porta i propri figli in palestra o a danza classica, oggi si è resa conto che sul territorio esiste una struttura dove può dare la possibilità ai propri figli di fare attività diversificate e non spendere dei soldi a fine mese per dare un futuro più eccellente ai propri figli. Quindi io non vorrei che questa situazione non solo penalizza il territorio, non solo già 2 generazioni hanno sofferto e non hanno potuto beneficiare della struttura, ma soprattutto in questo caso, se la scuola viene abbattuta e sicuramente ci saranno dei costi a carico della collettività, noi in pratica metteremo le mani nelle tasche dei cittadini, perché i cittadini per dare quelle attività ai propri figli si devono recare presso le strutture private. Quindi noi in questo modo cosa facciamo? Andiamo a proliferare ancora di più le strutture private, cancellando il pubblico, quindi chi non ha la possibilità economica si troverà anche con questo disagio. Il nostro appello: noi stamattina abbiamo approvato un documento di consiglio di municipalità dove può mettere intorno a un tavolo degli esperti. Ovviamente ci sta il nostro sindaco di Napoli che è il nostro angelo custode ed esperto, quindi noi chiederemo, abbiamo chiesto anche attraverso il documento redatto oggi al sindaco di Napoli, di promuovere un tavolo tecnico dove possano partecipare tutti gli uffici, servizi che facciano parte del Comune di Napoli, della Regione, dello Stato, affinché questa opera pubblica possa essere completata, perché è indispensabile e indifferibile per questo territorio che ha tanto bisogno di strutture, anche per creare aggregazioni sociali. Quanto possono influire le persone proprio di quella zona che aspettavano con ansia, diciamo, che aprisse questa scuola, che stanno vedendo nascere sotto i propri occhi e poi hanno saputo che purtroppo c'è stato questo intoppo? Come hanno reagito? Hai avuto un tu per tu con le persone della zona? Sì, raccontaci un po' come Lisa, bevi, ti ho portato un po' di acqua. Sì, tu sai benissimo, chiedo scusa ai telespettatori. No, tranquillo, bevi, che il discorso è molto ampio, quindi è giusto. Allora, come dicevo prima, da 12 anni a oggi nessuno conosceva la struttura. Quando le persone si sono rese conto che praticamente esiste qualche cosa di qualità sul territorio, di bello, allora, su un territorio che abbiamo un container ante 60, un prefabbricato, l'altra scuola che praticamente costa di più adeguarla alle leggi vigenti che buttarla e di costruirla, noi in 3-4 mesi abbiamo la possibilità di consegnare chiavi in mano questa struttura ai cittadini della Collina dei Camaldoli, che poi, come non voglio essere ripetitivo, gli ha servizio di circa 40.000 abitanti. Addirittura noi sulla parte esterna abbiamo oltre 12.000 metri quadri di suolo che in pratica possono ospitare le mamme, i figli, i nonni, cioè noi su questo suolo possiamo dare spazio, ma soprattutto delle attività anche agli anziani. Io ho paura che se le leggi vanno rispettate, con la consulenza che noi abbiamo avuto con tecnici, con giuristi e con avvocati, ci dicono: chiedete il confronto con le autorità competenti. Noi non siamo magistrati, non siamo avvocati, non vogliamo il male di nessuno, i documenti si sono persi, può capitare quello che è capitato sicuramente. Noi l'unico obiettivo è restituire alla città questa struttura, perché i bambini che pagheranno le conseguenze, i maggiori esposti sono i bambini, sì. Perché quando il bambino va a casa e dice: mamma, ho dovuto fare attività motoria all'esterno, mamma, perché i bambini l'hanno vista la struttura, l'hanno vista dall'alto, mamma, perché stanno abbattendo una nuova scuola che io non ci sono andato?
Noi come amministratori, la società civile e tutte le persone che rientrano nell'organizzazione istituzionale, politica e di cittadini, perché noi prima di essere amministratori, noi siamo cittadini di Napoli, noi siamo cittadini d'Italia. Io a domanda rispondo, cioè noi cosa diremo a questi bambini? Perché la buttiamo a terra questa scuola? Perché i grandi non hanno saputo gestire il denaro pubblico, perché i grandi praticamente sono stati incapaci. E io penso che avvenga proprio una caduta di stile, ma di fiducia già dai bambini che vanno alle elementari verso le istituzioni. Che poi i bambini sono stati quelli più penalizzati sotto tutti i fronti, da partire dalla pandemia a finire a quello che poi stanno vivendo oggi. A loro tutto gli è proibito, quindi ovviamente avere una cosa sotto i loro occhi che per loro è una... Quando un bambino vede, ecco, una costruzione di una scuola, immagina un giorno lì in quella scuola che possa fare degli amici, che possa fare delle cose, all'improvviso vedere questa sorta di sogno all'improvviso spezzarsi e dovergli spiegare che per l'ennesima volta, ecco, come appena dicevi tu, a causa dei grandi questi sogni vanno di nuovo spezzati. Io penso che valga la pena combattere per questa cosa, perché poi alla fine si combatte, ecco, questa è una piccola nota dolente, diciamo, ci sono molti consiglieri municipali, molti presidenti delle municipalità che dopo l'elezione si siedono alla seggiola e lasciano totalmente abbandonati a sé i territori, i sogni di chi ci vive, i sogni dei bambini. Sono lì, sono stati eletti, ma non li vedi e non li senti. E poi è invece bello vedere, io è la seconda volta che ti incontro, una volta ci siamo visti in videochiamata e oggi ho l'onore di averti da vicino, vedere una persona come te che in prima linea cerca di affrontare e cerca di dare questi sogni, di darglieli veramente questi sogni a questi bambini, e non solo, anche ai grandi, perché ricordiamo quello che hai fatto durante la pandemia, che sei stato veramente super attivissimo in tutta la linea. Quindi questo è veramente un grande ringraziamento a te da parte mia, da parte di tutto il pubblico del RTC e di tutte le persone che fanno parte della tua municipalità, che vedono come ti batti per realizzare questo sogno e per le cose giuste, perché quello che tu stai facendo, la lotta che voi state facendo è una lotta giusta, perché non potete, ovviamente, perché ecco, la sfiducia parte poi da bambini che sono piccoli e possono poi con il passare del tempo dire: però ti ricordi tanti anni fa c'era quella scuola, poi non si è fatto niente, la politica è tutta stessa, perché alla fine è questa la frase purtroppo brutta ma di rito che si dice. Io invece volevo sapere una cosa, quindi quali sono adesso i piani, diciamo, di attacco per cercare di far tornare tutto, diciamo, alla calma e portare al termine questa costruzione di questo istituto scolastico poi? Allora, il piano d'attacco ovviamente è benevolo, è quello là che noi chiederemo, insomma, al sindaco Manfredi di promuovere questo tavolo, perché come già ho detto prima c'è la possibilità di trovare uno svincolo con le normative di leggi, perché fortunatamente la scuola non ha un abbattimento da parte della procura. Abbiamo consultato un nostro geologo, perché noi parliamo dei bambini, quindi noi dobbiamo stare a posto con la coscienza, ma soprattutto mettere la sera la testa sul cuscino. Noi addirittura su un vincolo che è nato da parte dell'autorità di bacino, perché la collina dei Camaldoli, l'intera Chiaiano, hanno anche un vincolo idrogeologico che non è soltanto alla scuola, tutte praticamente le abitazioni e le strutture pubbliche. Noi appena abbiamo appreso di questo nuovo vincolo con il nostro geologo che praticamente ha avuto mandato da parte della municipalità, abbiamo preso i vecchi saggi, praticamente il progetto della struttura scolastica, abbiamo rifatto altri saggi, l'abbiamo portati all'autorità di bacino, dove praticamente è stato ridimensionato, se faremo delle opere ovviamente, perché in qualsiasi abitazione, se vogliamo diminuire il rischio idrogeologico, vengono fatti degli interventi. E Rotondella, come tutte le case dei 40.000 della collina dei Camaldoli fino a Chiaiano che hanno questo vincolo, noi abbiamo la possibilità praticamente di mettere in esercizio la scuola. Perché?
perché anche il singolo cittadino oggi che vuole riperimetrare il vincolo idrogeologico deve fare degli interventi. Però ripeto, tutti questi vincoli sono nati dopo la costruzione della scuola, siccome che la legge recita che non c'è retroattività, quindi anche se la scuola è stata fatta prima dei vincoli, noi dobbiamo dimostrare oggi di fatto che non ci sono pericoli per i bambini, e sicuramente noi siamo i più esposti e il nostro cuore darà sempre un indirizzo di trasparenza, di correttezza, ma soprattutto per la sicurezza dei bambini. Che cosa dispiace? Io lo dico, Sì. lo dico da genitore e lo dico da nonno, che noi abbiamo su Camaldoli uno spessore di professionisti, di docenti che sono all'ennesima potenza. Ahimè, con piacere vivo su un territorio che fa parte di Scampia, vicino a Maranella, Chiaiano, dove praticamente io devo additare proprio questa scuola, che diciamo che è la maglia nera del territorio, ma non la scuola che è stata costruita, gli edifici scolastici che noi teniamo praticamente su Camaldoli. Non è una questione personale, perché qualcuno può dire guarda Passaro, stai portando avanti una battaglia personale, tu che mi conosci, insomma tutti gli amici di Scampia, io ahimè vado scivolo un poco sul terra-terra. Io per mia fortuna ho preso durante le elezioni i consensi dalla collina dei Camaldoli fino a Scampia. Diciamo che noi a livello istituzionale noi cerchiamo di essere, come dicono i napoletani, non fare agli altri che quello che non vuoi per te. Quindi noi, il nostro disciplinare di condotta istituzionale è questo qua. La nostra salvezza sarà il sindaco Manfredi, è una persona sensibile, che noi condividiamo il suo percorso istituzionale, il suo programma. Manfredi dice più cultura, e noi questo vogliamo fare, più sport, perché noi dobbiamo trarre dalla strada i ragazzi. Come lo possiamo fare? Attraverso la cultura e attraverso lo sport, e questo è l'indirizzo no. Quindi io do un ancorato appello al sindaco Manfredi: facciamolo questo tavolo, laddove non ci stanno le condizioni, insomma abbiamo perso tutti, ha perso lo Stato, ha perso la Regione, ha perso il Comune, abbiamo perso noi per l'istituzione, ma hanno perso i bambini che aspettano da anni questa struttura, che sicuramente non lo merita. Io penso che a livello tecnico, a livello legislativo, come ci è stato suggerito, ci sono le condizioni di avere questo ottimo risultato, e mi auguro che al più presto, attraverso questa trasmissione che ci ha dato la possibilità di entrare non solo nella casa dei napoletani ma degli italiani, abbiamo portato questo nostro appello, e che possa arrivare agli occhi, alle orecchie di tanti. La nostra non è una protesta, cioè noi vi diciamo leggiamoci le carte, troviamo le soluzioni, tuteliamo i bambini, tuteliamo la struttura pubblica, tuteliamo le leggi, perché noi vogliamo fare tutto a norma di legge. L'ultima domanda è: i progetti, laddove doveste fare questo tavolo e vi danno il via di proseguire, i progetti per questo istituto quali saranno? Allora, i progetti di Facciamoli sognare, sì, allora, a casa. I progetti di questo istituto ne sono tanti, ma vado per i bambini, per i nonni, per la famiglia. Allora, la struttura è a misura d'uomo, palestra, sale a disposizione per gli alunni, anche i bagni per portatori handicap, per gli insegnanti, cioè tutto quello che riguarda la struttura è quella che è. Quindi abbiamo una struttura confortevole e per il tempo pieno, veramente possiamo utilizzare la struttura a tempo pieno. Sulla parte esterna la volontà qual è? Noi presentiamo pure uno studio tramite un architetto che si è messo a disposizione, uno studio di fattibilità alla Regione Campania, e non è venuto il finanziamento. Presentiamo uno studio per far comprendere alla Regione Campania, perché come ho detto prima, c'è la scuola non è soltanto del comune, c'è stato un investimento sia della Regione che per quanto riguarda pure il Ministero dell'Istruzione. Noi cosa vogliamo fare? Noi adesso chiudiamo gli occhi e vogliamo sognare insieme ai bambini. C'è mamma Carolina, che praticamente il bambino vuole fare un po' di ricreazione, vuole stare un po' all'aperto, noi vogliamo destinare quei 12.000 metri per lo spazio di divagazione per i bambini, quindi il figlio mentre fa il tempo pieno, mamma sta fuori con il figlioletto e quindi fa la corsa campestre, oppure lo fa giocare sulle giostrine, oppure il nonnino che non ha aggregazione sociale su quel territorio, perché praticamente aggregazione non ci sta, le parrocchie, viva Dio, praticamente si sono sostituite alle istituzioni, non c'è niente. Abbiamo fatto che cosa negli anni? Abbiamo fatto proliferare le strutture private, come dicevo prima, quindi noi daremo ai cittadini, che praticamente anche se hanno delle risorse economiche ridotte, noi diamo la possibilità di frequentare una scuola
scuola pubblica è la cosa più bella, perché diciamo che il pubblico funziona. E infatti io perciò ho detto che con il corpo docente abbiamo un'eccellenza massima, però teniamo le strutture fatiscenti. Addirittura siamo andati oltre perché noi siamo sul piano evacuazione Campi Flegrei, quindi non voglio allarmare nessuno, possiamo dormire tranquilli, però noi siamo andati oltre le prospettive, quindi abbiamo progettato di realizzare un campetto sportivo per il calcio su quel territorio. Addirittura, come è prospettata a Rotondella, c'è lo spazio che è enorme, noi abbiamo anche la possibilità di creare un eliporto. Adesso faccio un discorso per i grandi, cioè noi oggi sulla zona ospedaliera che abbiamo Cardarelli, Policlinico, Monaldi, Pascale, abbiamo l'unico eliporto, quello là del Cardarelli, e tecnicamente a volte ci sono delle difficoltà, quindi noi vorremmo ospitare anche in caso d'emergenza un elicottero a servizio degli ospedali. Addirittura abbiamo pensato di installare pure delle bocchette, quindi sia per gli scarichi fecali che come rifornimento idrico e rifornimento elettrico, perché là vorremmo il nostro sogno nel cassetto in caso di emergenza. Però emergenza significa non solo Campi Flegrei, emergenza significa pure che se, viva Dio, speriamo che non succeda mai, che sta crollando un palazzo e mamma Rosa sta a Piazza Garibaldi, sa che può stare tranquilla perché abbiamo fatto il piano di evacuazione, quindi il suo bambino sta a Rotondella, quindi un luogo di concentramento in caso di necessità. L'abbiamo pensato, lo vorremmo mettere in atto, vorremmo essere, come sempre si dice, tra il brutto, ne vogliamo dimostrare il nostro territorio che è Napoli, la nostra municipalità che viene sempre additata per scambio, cioè vogliamo fare il brutto e il bello, quindi questo è il nostro sogno nel cassetto, istruzione, sicurezza per i bambini, per i grandi, perché noi sul piano di evacuazione abbiamo il Cotugno, il Monaldi, la parte che riguarda il secondo policlinico, Villa Camaldoli, una casa di cura per anziani, e abbiamo una casa di malati terminali di AIDS. Quindi già sapere che il primo pericolo, mi ripeto, non solo Campi Flegrei, noi abbiamo una location dove praticamente destinare in caso di emergenza le persone. Lo spazio ci sta, non ci sono pericoli, quindi è uno spazio confortevole. Perfetto, allora io ti faccio un grandissimo in bocca al lupo a te e a tutte le persone che in prima linea stanno chiedendo questo tavolo. Dal nostro canto, se possiamo ancora esserti d'aiuto, noi siamo qui, quindi ti diamo la parola ogni qualvolta tu ne dovessi avere bisogno, quindi puoi venire qua e possiamo fare quanti appelli vogliamo. Speriamo di rincontrarci e di venire a sapere che poi questo lavoro è giunto al termine e che finalmente questi bambini possano realizzare questo sogno che per adesso vedono solo dalla finestra. Un affettuoso ringraziamento a te, alla redazione, ai cittadini che mi hanno sopportato in questa mia dichiarazione. Io penso che uniti si vince, insieme al Consiglio municipale, insieme alla Regione Campania, il Presidente De Luca che è molto sensibile, al nostro capofila Sindaco di Napoli, Manfredi. Io mi auguro di superare questo ostacolo, così ci vediamo la prossima volta in trasmissione per festeggiare. Di nuovo grazie, buona giornata e grazie che mi avete ascoltato. Grazie. Grazie a te.